E siamo giunti a quello che ormai è diventato un classico del venerdì qui a Buone Nuove su Radio Italia, sulla musica italiana, gli sgarbi settimanali. Quale classico, imbecille, idiota, ignorante, non sai neanche quello che dici. Grazie altrettanto, eh. Capra, sei una capra, ecco cosa sei. Allora professore, questa settimana lei è stato protagonista esprimendo il proprio pensiero sul crollo di Pompei. Allora cosa vuoi da me? Vedete che non sei altro, cosa vuoi? Vabbè, ma calma, scusi. Vorremmo solo approfondire il suo parere. Sì. Lei ha preso le difese del ministro dei beni culturali Bondi. Sì, è vero, sì, perché trovo che sia veramente assurdo individuare in lui il colpevole. È un po' come se quando l'Italia sbaglia un rigore venisse incolpato il ministro dello sport. Ma che paragone è? È un po' come dare la colpa al ministro dello spettacolo se la gente non ride ai vostri spettacoli, cosa che succede spesso, tra l'altro, vero? È un po' come Scusi, faccia paragoni sensati, però, dai. Ma questi sono dei paragoni sensati. È un po' come se tu fai ciliegia con tua moglie e la colpa è del ministro della salute. Ma sei un imbecille! La colpa è tua perché non ti tira! Ma no, vogliamo uscire da sta cosa, dai, per favore. Il ministro Bondi, tra l'altro, per dimostrare quanto ci tenga al mantenimento e alla conservazione delle rovine di Pompei, ha scritto uno dei suoi versi dedicato al sito archeologico e me l'ha fatta pervenire. Quindi, se voi mi fate parlare, perché parlate solo voi, dite, non dico cosa. Certo. Quindi io ve la leggerei. Oddio, rischia di essere un momento un po' imbarazzante. Però. Ma sei tu imbarazzante? Siete voi imbarazzanti? Appena prendete bocca siete imbarazzanti? Almeno qui davanti a voi c'è un uomo acculturato. Allora, vabbè, dai, sentiamo. Stai zitto e taci, ignorante. Sentiamo cosa ha scritto Bondi, allora. Capra che non sei altro. No. Devo andare? Vada. Pompei, non sai quanto ti vorrei. Tu sei come una mia lei. Senza te io che farei, Pompei? Sì, vabbè. Oh Pompei, luce dentro i giorni miei, tu non sai cosa darei, che sia etero o sia gay. L'amor si fa solo a Pompei, sì. Teatro mio dei giorni bei. Se finisce c'è il replay e lasciarti non potrei, perché Bondi sa chi sei, sei l'amor che pagherei. È finita o no? Pompei. È finita la Ma poesia. Certo che è finita, imbecille. Quando c'è un'opera d'arte tu non vedi l'ora che finisca. Sei proprio un lurido e rozzo imbecille, ominide e letterato. Capra! Professore! Capra! Dai, mi ascolti. Capra, però. Capra! Ma mi faccia dire. Capra! Ma mi aiuta. Capra! Beh, chiudiamo il collegamento. Capra! Grazie, capra, professor capra, Sgarbi! Capra!